Capisco, quindi mia madre era un... Capisco, è vero... Grazie a tutti. Grazie a tutti. Andata, grazie. Grazie a tutti. Andata, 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 grazie a tutti. Devo attendere. Grazie a tutti. Andata, grazie a tutti. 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 Non ce l'avrei fatto senza di te. grazie a tutti. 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 Le gallerie e i contadini sono qui. Posso ancora farlo? Non lo so. Grazie per la visione! A presto! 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 A presto!